4, 3, 2, 1, via! 30, sinistra piena, tieni, destra 5, taglia. E sinistra 3 chiude, in destra 5 chiude. Sinistra 3. E destra 2 apre. In sinistra 2, 30. Attenzione, destra 3, non tagliare, in sinistra 4. In destra 3. E sinistra 2, corta. In destra 5, e sinistra 5, frena. Destra 4 chiude, roccia interna, in sinistra 5, 30. Sinistra 2. Destra 5, frena, muro esterno, chiude 4, media, 80. Attenzione, frena, tornante destro, in destra 3 chiude, 150. Attenzione, sinistra 2, lunga, chiude, su, ponte, in destra piena, 80. Attenzione, destra 1, non tagliare, in destra piena. In sinistra 5, chiude, taglia molto. In destra 5, e sinistra 4, taglia, 30. Destra 3, corta, 80. Destra 4, corta, in sinistra 5. In destra 6. E sinistra 5, tieni, destra 4. In sinistra 5, e destra 6. In sinistra 6, frena, 20. Secca sinistra, taglia, 100. Sinistra piena, in destra piena, 150. Destra piena, e destra 5, corta, su, cima, 100. Attenzione, frena, secca sinistra, taglia, 50. Destra 5, taglia, in sinistra 5, chiude. Destra 5, taglia poco, in sinistra 5, media, chiude. Destra 4, tieni, in sinistra 3, taglia, poco. E destra 4, taglia poco, in sinistra 3, taglia poco. Attenzione, frena, destra sinistra 2. Attenzione, destra 6, sotto ponte, apre lunga. E sinistra 5, in destra 5, taglia. E sinistra 5, in destra 6. Sinistra 5, in destra piena, chiude 5, corta. In sinistra 5, e destra 4, corta, stringi. Sinistra 4, 100. Destra 3, media, in sinistra 4, corta. Sinistra 5. E destra 3, in destra 5, stringi, frena. Attenzione, freno pesante, sinistra 2, 150. Destra 4, media, chiude. In sinistra 5, in sinistra 5. Destra 3, apre. Destra 3, tieni. Sinistra 5, corta. E sinistra 4, tieni. Destra 5, media, chiude 4. Sinistra 5, chiude. In destra 5, frena. In sinistra 5, non tagliare. Tornante destro, stringi. In tornante sinistro, 200. Secca sinistra, stringi, 50. Sinistra piena, in arrivo. In arrivo. In arrivo. In arrivo. In arrivo. In arrivo.